strisce di sole arancione pitturano i palazzi i giochi di ombre disegnano su quella tela il mio volto da bambino ieri e oggi si confondono dentro di me che continuo a tessere queste lunghe ore col filo dei miei pensieri annodati steso sul pavimento guardo la luce della mia lampada da tavolo se tu mi chiamassi sarei veramente io a risponderti ancora e ancora immobile gioco dei mimi fra me e miei ricordi